Cosa vi dico? Vi dico quello che dico spesso ai giornalisti, no? Cosa faranno i primi 100 giorni? Nei primi 100 giorni io faccio una cosa solo e se non si fa, si va tutti a casa. Ovvero si prende il regolamento del Consiglio regionale, che sembra un'inezia, no? Cioè, Zaia parla del federalismo, parla di autonomia, parla delle strade, parla di sanità e dopo fa il burocrate e tira fuori il regolamento del Consiglio regionale. Sapete che cos'è? Allora, qual è l'idea comune nostra? Che a Roma che mette 100.000 anni a fare le robe, giusto? Bene, il Parlamento nazionale, ve lo dico io, l'ho fatto io, presenta un disegno di legge dopo. Ciao Paolo, salutiamo il senatore Paolo Scarpa, nonché mio presidente di commissione. Ciao. Sentate su. Allora dicevo, primi 100 giorni il regolamento del Consiglio regionale. Cosa significa? Che a Roma, il senatore Scarpa lo può confermare, presentiamo un disegno di legge, dopo 1 anno e mezzo diventa legge. L'inefficienza romana. In Regione del Veneto si presenta un disegno di legge sui centri storici, su introdurre la legge obiettivo per le opere pubbliche per farla più velocemente, per l'introduzione degli appalti per le piccole e medie imprese, sulla scuola, su tutto quello che tutti i desiderata si risolvono con le leggi. In Veneto presentiamo la legge, l'ho presentata, no? Assieme a lui, quella del turismo, viene buttata via. Ma perché? Voi non sapete come funziona? A Roma si approva una finanziaria in 9 minuti, in Regione Veneto in 3 ore, in 3 mesi. E perché? Ve lo spiego io perché. Perché si porta tutto in Consiglio regionale. Dopodiché anche l'ultimo, sfortunatissimo, dimenticatissimo Consiglio regionale dice no, non sono d'accordo. Allora, o si tacita, cioè bisogna dare i soldi al prologo del suo paese e al contributo dell'associazione, eccetera, in maniera legale, ufficiale, niente di trascendentale, oppure presenta 20.000 emendamenti. Sapete come si fa a presentare un emendamento? No, ve lo dico perché dovete incazzarvi quando andate a votare. Ve lo spiego io, siccome nessuno ha il coraggio di dire queste robe, si prende e si dice ipotizziamo che diamo, che so, il 30% di risorse alle attività ricettive extra-alberghiero. Emendamenti 30,00001, 30,00002, 20-30.000 emendamenti, ogni emendamento 5 minuti di discussione. Voi dite, allora capiamo se cosa ha avuto perché passi a legge. A volte puoi dargli qualcosa e chiudere la partita, altre volte no. Questo significa paralisi della Regione Veneto. Guardate che il federalismo ha bisogno di un consiglio regionale che sia efficiente e risponda velocemente a queste riforme. Noi oggi non siamo in grado di garantirlo. Ma soprattutto vi dico di più, perché andate a casa ancora più incavolati, che il bilancio della Regione Veneto è un bilancio di 10 miliardi e 600 milioni di euro. 10 miliardi e 600 milioni di euro, dei quali il 95% cifre che non possiamo toccare. Vuol dire che dei 10 miliardi e 6 più o meno abbiamo 600-700 milioni di euro a disposizione per fare sanità, viabilità, lavori pubblici, trasporti, turismo, agricoltura, attività produttive, scuola, ambiente e continuate. Cioè stiamo prendendo in giro al mondo intero, facendo credere che faremmo un sacco di robe con un fazzoletto presentandolo come una coperta matrimoniale. Allora guardate, sapete qual è la storia? Che se noi non puntiamo la semplificazione amministrativa a non essere più ufficio complicazioni e affari semplici, all'efficienza, cioè deliberare, le leggi in Veneto si possono fare in 3 mesi se cambiamo sto benedetto regolamento di consiglio. L'opposizione ha detto noi faremo ostruzionismo, lo facciano, i consiglieri sono pagati e dormono nel consiglio regionale. Io la mia scelta l'ho fatta, il popolo dà il mandato a noi governiamo e ci assumiamo la responsabilità. Non ho bisogno di andare a trattare con le opposizioni per far dispetto a Tizio o Caio. C'è una maggioranza che dovrà rispondere. Quindi se non si faranno queste modifiche, per noi è finita. Ricordatevi che ve l'ho detto, se in Veneto non arriva il federalismo con l'attuale bilancio, che io peraltro farò certificare appena eletto, perché voglio capire anche quali sono gli impegni futuri, noi rivendichiamo tutta l'amministrazione fatta, perché siamo stati 10 anni in giunta. Però è bene che io, che non conosco il bilancio, perché non c'ero, sono da 2 anni, lo farò certificare per i veneti. Se non ci farà il federalismo fiscale,
in Veneto sognatevele tutte le cose che avete sentito, delle quali avete sentito parlare, faremo l'ordinaria amministrazione. Allora io penso che piuttosto che dare i soldi ai calabresi che si disputano 2 miliardi di buco all'anno della sanità, è meglio che loro gli diamo le loro gocce d'acqua che gli servono per sopravvivere e poi si arrangino, perché è ora di finirlo di mandare soldi in comunità dove comunque la costante di vita è lo spreco. Questo accade. Cioè mi faccio solo, e chiudo perché poi mi incazzo da solo, pensate che questo governo ha dovuto rimboccarsi le maniche appena eletto andare a ripulire la spazzatura di Napoli. Io capisco che un Veneto dice ma che senso ha? Cioè, stavano sputtanando l'Italia intera e noi di turismo viviamo, perché è difficile spiegare a un giapponese che Napoli è distante da Portogruaro, è difficile, molto difficile. E la CNN pubblicava la spazzatura con i ratti che correvano in marciapiedi e mandava in onda. Ma la cosa peggiore non è l'impegno amministrativo del governo, è quello economico. Abbiamo dovuto mandare l'esercito a ripulire le strade. Qualcuno ci dovrebbe spiegare che lavoro facevano in quei giorni i 6.000 netturbini di Napoli. Questo è il problema. Allora, guardate, noi veneti abbiamo un grande difetto, che è quello che siamo bravi, e pregio, a gestire la cosa pubblica, e il difetto che vogliamo occuparci anche della cosa pubblica degli altri. Cioè, prima la sanità non funziona, cosa si fa? Commissario, mandiamo su uno dal nord, no? Abbiamo mandato i commissari dal nord, cioè in Abruzzo abbiamo commissariato con uno del Ponte del Piave, per dire, no? Ma è ora di finirla, cioè se tira giù la sbarra che si arrangino, dopo che gli abbiamo dato i soldi per andare a risolvere i problemi, che si arrangino. È scandaloso che in Calabria ci sia un ospedale con 15 posti letto e un primario. Dalle nostre parti queste sono delle cartapecchie e non ospedali, e anche qua i veneti, ed ho veramente chiuso, ospedali. Noi vediamo una sanità, poi qua vedete un esperto di sanità, io vi dico la mia idea. Io vengo da una provincia che ha chiuso, tagliato, razionalizzato, confermato, tutto quello che si poteva fare, a differenza di altre province. Però io da cittadino dico, voglio che l'infarto sia trattato bene ad Asiago come a Padova in centro, cioè il primo soccorso, il traumatizzato, quello che si spacca una gamba, che casca, perché il primo soccorso è importante per poi avere anche una qualità della vita dopo, giusto? Ma non continuiamo a fare le battaglie. Io sento delle mamme, future mamme, parlo del signore che sono qua, vado a partorire là perché vado a partorire anche a mia bisnonna, ospedali che non hanno neanche la neonatologia, che poi dobbiamo caricare i nascituri in ambulanza, fargli fare 30-40 km e avranno magari pregiudicato tutta la loro vita. Questo non è sanità, lo dico perché a volte mi trovo con dei comitati che difendono le cose indifendibili. I trapianti bisogna farli fare a uno e che ne sa far bene e che ha l'attrezzatura, inutile che facciano 10 sale chirurgiche in Veneto e fanno tutti i trapianti. Bravo. O altre robe. Ma questo è il nostro interesse, signori. Guardate, io capisco che io ho appena avuto un cugino, fra l'altro è anche morto, come sapete, trapiantato di polmoni. Capisco che uno magari lo vorrebbe fare vicino a casa il trapianto, però poi io ho visto anche la mia esperienza, vai dove sei nelle mani sicure, dove comunque sono professionisti, fanno solo quello. A me non risulta insomma che andiamo dal veterinario a curarci, giusto? E non mi risulta neanche che uno che ha la gamba rotta vada in ostetricia e uno che deve partorire va in ortopedia. Ma noi a volte rischiamo di fare questo, per colpa nostra, non per colpa del sistema sanitario, per la ostinazione di voler andare sempre vicino a casa. A volte c'è anche sacrificio, ma bisogna curarsi bene. Grazie, buongiorno a tutti.